Si sgretola Un grido E un chicco d'una Si fa sete d'altre memorie Sogno Una ferita Per tornare vicino alla mia ombra Una valle di lacrime non basta Ci vuole un oceano Un abisso Ci vuole la magia dei coralli Per tornare a vivere Una colonia di respiri E polipi ossificati Nella metastasi quieta Di questa aurora Di tenebra Vivrò come un uomo Straniero al dolore E mangerò il fegato Delle colombe Colombe MBeh MBeh Grazie a tutti.